Telespettatrici e telespettatori di Antenna 3, buona giornata, ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali. Tanta cronaca in primo piano a partire dagli esiti dell'ondata di maltempo con l'allerta arancione che si è abbattuta nelle ultime ore nella nostra regione e che continuerà anche per la giornata di oggi, ma poi i furti, torneremo ancora a parlare di questo e delle vacanze da incubo vissute da diversi giovani trevigiani in ferie all'estero dopo il caso tragico di Nicola Maggiotto, il 21enne di Asolo che si trova in coma dopo essere stato aggredito nel corso di una rissa durante una vacanza a Barcellona. È stata una notte da incubo quella vissuta anche da un gruppo di giovani trevigiane in vacanza in Francia a Nizza. Ma sentiamo che cosa è accaduto collegandoci in diretta con Marta Zatta, che si trova proprio con una delle giovani protagoniste di questa brutta avventura. A te Marta, buongiorno. Buongiorno a te Marta, buongiorno ai nostri telespettatori. Esatto, io sono in compagnia di Beatrice che assieme ad altre 4 amiche alla fine di luglio aveva deciso di festeggiare la fine delle scuole superiori, la fine della maturità con un viaggio a Nizza, un viaggio che in realtà si è tramutato in un vero e proprio incubo. Beatrice, ci racconti cosa è successo quella sera? Certo, era il 29 luglio, quindi l'ultimo giorno del nostro viaggio maturità, e ad inizio giornata avevamo deciso di visitare Monaco perché credevamo fosse una bella meta. Però successivamente, dopo aver passato la giornata a Monaco, rincasando abbiamo passato il pomeriggio in appartamento perché poi ci dovevamo preparare per andare a ballare, insomma. Verso le 11:30, mentre eravamo tutte tranquille nel nostro appartamento, io e una mia amica cominciamo a sentire un rumore strano al di fuori del nostro appartamento. Abbiamo sentito come se fosse un pugno nella porta, qualcuno che cercasse in qualche modo di entrare. Inizialmente ci eravamo guardate molto tranquille, pensavamo fosse, diciamo, uno scherzo delle nostre coinquiline, ma successivamente, dopo pochissimo tempo, ne sentiamo un altro sempre più forte. Quindi decidiamo successivamente di andare nella camera delle nostre amiche attraverso il balcone che congiungeva il salotto e la camera esternamente. Sentiamo un altro suono sempre più forte di qualcuno che stava cercando di entrare nel nostro appartamento e ci guardiamo tutte e 5 e avevamo realizzato che non era un semplice scherzo da ambe le parti. Successivamente sentiamo dei passi, le luci che si accendono e si spengono, porte sbattere e sempre questa persona che cercava di scassinare la porta. La prima idea che in quel momento c'era venuta proprio immediatamente era di mettere qualcosa che bloccasse la porta, così che in tal caso questa persona riusciva ad entrare in qualche modo, guadagnavamo un pochino di tempo per in qualche modo reagire. Poi comunque, prese dalla paura, dall'ansia, da un mix di emozioni, sapevamo che alla fine non saremmo riuscite a reagire in nessun modo. Successivamente chiamiamo i nostri genitori per avvertire di quello che stava succedendo. Siamo circa verso mezzanotte e giustamente i nostri genitori, tutti allarmati, si contattano tra di loro e ci danno dei consigli su come potevamo reagire in questa situazione. Ma quest'uomo cosa voleva? Voleva entrare, vi urlava qualcosa? No, semplicemente non urlava niente, lui continuava a sbattere contro la porta ripetutamente cercando di entrare nel nostro appartamento. E vi ha lasciato anche un bigliettino, mi dicevi? Sì, ci ha lasciato un bigliettino che è stato appiccicato sulla porta così da occultare lo spioncino senza che noi riuscissimo a vedere esternamente. Voi ovviamente erano momenti veramente di panico, non sapevate cosa fare. Sì, eravamo presi dal panico, dall'angoscia, insomma 5 ragazzi di 19 anni per un viaggio maturità, quindi il momento anche più bello della nostra adolescenza. Ritrovarsi in una situazione del genere è stato veramente angosciante. Io quella sera pensavo di non tornare più a casa.
E a quel punto avete anche contattato le forze dell'ordine a Nizza? Sì, abbiamo contattato inizialmente il 112 che però ci ha risposto e ci aveva detto che una pattuglia sarebbe arrivata il più presto possibile, però purtroppo dopo un'ora, quindi siamo verso l'1 di notte, non arriva nessuno. Ci richiama la polizia dicendoci che non avevano capito quello che noi stavamo dicendo perché noi avevamo parlato inglese e loro non sapevano l'inglese. Quindi noi abbiamo parlato con una traduttrice che lei dall'inglese traduceva la polizia in francese. Quante ore sono passate prima che arrivassero i soccorsi e nel frattempo quest'uomo continuava a battere sulla porta? 4 ore. 4 ore sono passate dove abbiamo chiamato chiunque, abbiamo chiamato l'ambasciata, abbiamo chiamato l'ambasciata italiana e francese, il consolato, il 115 contro la violenza sulle donne, il 17, i pompieri, i vigili, tutti, e nessuno ci ha risposto, perché credevano fosse uno scherzo da parte nostra. Cosa provavate in quei momenti? Tanta paura, la sensazione di quella sera non tornare più a casa. Questo era il primo pensiero che balenava sulla testa di tutte noi, perché non pensi mai che possa capitare a te. Cioè, era veramente una situazione difficile, perché non sapevamo come reagire e se fosse effettivamente entrato eravamo, sì, non dico spacciate, però... Per fortuna poi le cose, diciamo, si sono risolte. Dopo cosa è successo? È arrivata la pattuglia di polizia che ha parlato sia con noi che con il signore che abitava frontalmente, e lui aveva spiegato che era arrabbiato con noi perché la porta dell'ascensore era bloccata e quindi ci aveva incolpate, ma noi eravamo lì da solamente 4 giorni e non avevamo mai utilizzato l'ascensore in quanto non ci ispirava gran fiducia. Quindi diciamo che questa era più una scusa sua. Hai anche detto che sembrava che vi stessero spiando da un po' di giorni. Sì, secondo me, e poi anche confrontandomi con le altre mie amiche, secondo appunto noi, lui ci stava spiando già da quando avevamo messo piede in appartamento. Quindi secondo me è stato anche poi un passaparola di tutto il quartiere, perché diciamo che il quartiere non era poi così tanto affidabile o comunque non dava serenità, e quindi magari vedendoci girare così hanno visto 5 ragazze giovani e hanno pensato così. E tra l'altro voi avete anche finito la vacanza anticipatamente, vi siete recati subito in aeroporto. Sì, perché poi grazie alla pattuglia abbiamo chiesto gentilmente se potevano farci questo favore di scortarci fino all'uscita dell'appartamento, all'uscita del palazzo, perché avevamo molta paura di uscire da sole. Infatti una volta che siamo uscite questo signore ha alzato anche la tapparella per vederci uscire e corse via dal panico. Abbiamo chiamato subito un van, un Uber, che ci ha portate in aeroporto e da lì che erano le 5 del mattino circa, da lì siamo rimaste 20 ore fino al giorno dopo. Una vera e propria vacanza da incubo. Assolutamente. E adesso avete paura, mi dicevi prima, anche, soprattutto anche i vostri genitori, preoccupatissimi giustamente quella sera, e adesso dovresti fare anche un altro viaggio, però c'è un po' il timore. Sì, io adesso dovrei partire per un altro viaggio con un'altra mia amica, quindi siamo solo 2 e diciamo che mia mamma è molto spaventata su quello che può giustamente accadere. Ecco Marta, quindi una vera e propria vacanza da incubo. Grazie Beatrice per averci raccontato insomma quanto accaduto, e per fortuna si è concluso tutto nel migliore dei modi. Marta, per il momento da Carbonera è tutto, di nuovo a te la linea. Grazie a Marta Zatta con Nicoletta Rizzetto per la parte tecnica. Noi continuiamo con la cronaca e la notizia dell'ennesimo incidente sul lavoro che si è verificato nella nostra regione. Un imprenditore dell'Alta Padovana è rimasto ferito mentre si trovava all'interno della sua azienda, stava facendo dei lavoretti nel periodo di chiusura per la pausa estiva.
Un volo di 3 metri mentre stava utilizzando un carrello elevatore. Un uomo di 72 anni è rimasto ferito mercoledì pomeriggio mentre si trovava all'interno dell'azienda Premetal di San Giorgio in Bosco, di cui è socio titolare. Le cause dell'ennesimo incidente sul lavoro sono ancora sconosciute perché l'uomo al momento del fatto era solo in azienda. A ritrovarlo svenuto e agonizzante a terra l'altro socio con cui aveva appuntamento. È stato lui a chiamare subito i soccorsi che hanno trasportato in elicottero d'urgenza il 72enne in ospedale a Padova, dove è ricoverato in terapia intensiva. Le sue condizioni sono gravi, ma fortunatamente non è in pericolo di vita. Nonostante l'azienda fosse chiusa per la pausa estiva, il 72enne si era recato nel capannone per un appuntamento con il socio. Prima però, mentre era ancora solo, è salito sulla cesta del carrello elevatore. Un malore o forse una disattenzione all'origine della caduta dall'alto a circa 3 metri d'altezza. Anche lo Spisal dell'USL 6 è stato attivato per ricostruire quanto accaduto. Ed ora il femminicidio di Tania Terrin. Oggi è la giornata dell'autopsia, si attendono gli esiti per ricostruire quanto accaduto alla giovane donna assassinata dal suo ex, che poi si è tolto la vita. E quindi oggi l'autopsia. Ieri sera c'è stata anche l'iniziativa a Campo Nogara, dove la giovane abitava, di fare rumore per dire basta alla violenza contro le donne. Ma ci aggiorna con tutte le ultime novità Ilaria Marchiori. A te Ilaria, buongiorno. Buongiorno anche a te Marta, buongiorno ai nostri telespettatori. Si svolgerà intorno alle 15 oggi l'autopsia sul corpo di Tania Terrin. L'incarico è stato conferito al professor Claudio Terranova dell'Università di Padova per cercare di capire la dinamica di quello che è successo la sera di Ferragosto, quando Dino Keber ha ucciso Tania Terrin nella sua abitazione di Campo Nogara, per poi rientrare invece nella sua casa di dolo e togliersi la vita. Gli esiti poi li avremo nelle prossime ore, e mentre gli inquirenti stanno analizzando anche i cellulari delle due vittime, sia quello di Tania Terrin che quello del suo assassino Dino Keber, per capire che cosa possano essersi detti nelle ultime ore di vita di Tania, e probabilmente anche negli ultimi giorni, nelle ultime settimane, perché secondo quanto hanno riportato alcuni testimoni, chi era vicino a Tania, lei in realtà l'aveva bloccato sia sui social che sul telefono, però in qualche modo probabilmente erano stati ripresi i contatti. Dunque si va avanti per capire esattamente che cosa sia accaduto nelle ultime ore. Come hai ricordato, ieri sera a Campo Nogara in piazza c'è stato un momento dedicato a Tania, ma anche a tutte le donne vittime di femminicidio, un momento per fare rumore, per farsi sentire e soprattutto per lanciare un chiaro messaggio, quello che bisogna andare avanti, bisogna continuare a lottare, ma soprattutto deve esserci un cambio di passo, un cambio di tendenza. Sul posto c'era Filippo Fois, che ha anche intervistato poi il sindaco di Campo Nogara Antonio Fusato, perché è stato un momento organizzato e voluto proprio dall'amministrazione comunale, cui poi hanno preso parte, oltre ad altri amministratori locali, anche centinaia di persone. Sentiamo. La serata di questa sera l'abbiamo convocata per essere corpi assieme, per non essere solo parole scritte sotto un post, ma per essere presenti. E quindi venite avanti, avvicinatevi, ci sono ancora persone che arrivano. Iniziamo perché incomincia anche un po' a gocciolare, quindi approfittiamo di questo momento e della vostra presenza. E allora io vi chiederei, spinti anche dalle campane del nostro campanile, iniziamo a fare rumore per Tania e per le donne che in questi giorni sono state uccise e le tante donne che in questi anni sono state uccise. Facciamo rumore.
Facciamo rumore per Tania. Campo Nogara ha raccolto l'invito lanciato dall'amministrazione comunale e, come sentite, i suoi cittadini ma anche residenti nei comuni vicini sono arrivati qui e hanno raccolto l'invito che è appena stato lanciato dalla vice sindaco del paese. Stanno facendo un rumore perché la violenza contro le donne rimanga in cima soprattutto all'agenda della politica. C'è molta rabbia qui oggi anche per le varie denunce che erano state fatte dalla povera Tania e che purtroppo non l'hanno messa al riparo dal suo destino. Centinaia le persone presenti in questo momento e sentite che in effetti il rumore è davvero molto forte. Campo Nogara ha risposto con il rumore che avevate chiesto per ricordare Tania. Certo, ha risposto, spero che la risposta continui anche nei prossimi giorni. Il paese è molto scosso e c'è anche molta rabbia per quello che è successo. Lo so, ma purtroppo sono cose alle quali non siamo abituati. Ha sconvolto non solo una famiglia, ma ha sconvolto l'intero paese. Senta, com'è nata questa idea di fare rumore per Tania, riprendendo Giulia? Immediatamente, appena siamo venuti a notizia, è diramata la notizia, abbiamo pensato anche noi di essere presenti, di parlare alla gente, anche perché questi fatti non debbano ripetersi. Abbiamo voluto questa sera sottolineare che possono contare su un centro antiviolenza, che possono contare sui servizi sociali comunali, non solo sulle forze armate o sulla polizia che fanno il loro dovere ovviamente, però anche noi siamo a disposizione. Voi state tra l'altro affrontando, ci diceva uno dei suoi assessori, un progetto assieme alla Fondazione Cecchettin. Sì, abbiamo finanziato come comune un intervento sulle scuole medie per educare i nostri ragazzi agli affetti, al rispetto del prossimo, che pensiamo che siano delle doti fondamentali per il futuro, per la loro crescita, specie in quella fascia di età che sono molto vulnerabili. Grazie al sindaco di Campo Nogara Antonio Fusato. Come vedete è iniziato a piovere anche qui a Campo Nogara, la gente ha portato gli ombrelli, sono arrivati in tanti, più di 300 persone, è stato fatto rumore. Da oggi ricomincia la vita nel paese con un nuovo impegno perché certi fatti non così drammatici non accadano più. Avete visto centinaia di persone arrivate anche dai comuni limitrofi, Campolongo Maggiore, Dolo, Straffi, Esso, Fossò, Vigonovo, proprio per fare rumore. Allora sentiamo le voci delle persone che erano lì, partendo anche dalla presidente di un'associazione che racconta come esistesse una chat per mettere in comunicazione molte delle donne vittime di vessazioni, di violenze, di aggressioni, di insulti da parte dei propri partner e di cui ci racconta anche Tania facesse parte. Io qui da Venezia restituisco la linea allo studio. Tania, mi sono accorta quando ho visto il suo viso, ho detto ma è una persona conosciuta, sono andata a vedere nella community che abbiamo su WhatsApp e Tania faceva parte di questa community. Cos'è la community? Sono donne semplicissime che fra di loro si mettono d'accordo ed escono magari per una pizza, per un caffè e magari trovano quell'amica dove possono confidarsi. Ecco, sono andata a vedere se Tania ci aveva magari contattato per parlare dei suoi problemi, ma le chat ovviamente sono sparite. Quello che possiamo fare noi, siamo una piccola associazione nel territorio, è quello di invitare le donne a denunciare, di fare affidamento ai centri antiviolenza, che Venezia è importantissimo, uno dei primi centri antiviolenza, o il centro antiviolenza di Padova, o i servizi sociali, o semplicemente 15
15 22, chiamare il numero. Qua bisogna farsi sentire perché dal mio punto di vista lo Stato non ci difende. Io sono spesso alle Canarie dove ho visto episodi simili dove veramente la persona che subisce violenza viene seguita a livello psicologico, la persona subisce immediatamente il processo. Qui abbiamo fatto 7 denunce e siamo al punto di prima. È una cosa molto triste, insomma, non è giusto così, dopo 7-8 volte che non dovrebbe succedere queste cose, sì. Sono arrabbiata anch'io, sì. La mia è una testimonianza di solidarietà per tutte le ragazze, per tutte le donne che in questo periodo, insomma, stanno subendo, secondo me, la reazione degli uomini che, venendo da una mentalità antica, diciamola antica, non accettano di ricevere rifiuti. C'è tanta gente che vorrebbe dire la propria opinione contro questa situazione di femminicidi. Ce n'è tanta, ce n'è molta. E continuiamo a parlare del femminicidio di Tania Terrin perché sul fronte investigativo il Ministero di Grazia e Giustizia ha deciso di valutare l'invio di ispettori in procura proprio per chiarire ogni dettaglio della vicenda appunto che ha portato al femminicidio. Il Ministero di Giustizia intende visionare tutta la documentazione della Procura di Venezia sull'omicidio di Tania Terrin, dal suo tragico epilogo a ritroso fino all'attivazione del cosiddetto codice rosso dopo le denunce della ragazza e alle indagini sul suo ex compagno Dino Keber. Dal Ministero ci si muove ancora con estrema prudenza, ma con la determinazione di non lasciare punti oscuri su un omicidio che si inquadra in un contesto nazionale drammatico. Nel brevissimo periodo che va da Ferragosto ad oggi, in Italia si sono consumati 6 femminicidi, un numero sconvolgente che apre anche ad un interrogativo che anima in queste ore il dibattito sul caso di Tania Terrin e sulle sue ripetute denunce. E la legge a non essere in grado di tutelare e difendere le donne oggetto di minaccia o, per motivi che possono anche essere molto vari, un difetto nella sua applicazione. Non basta una buona legge e noi abbiamo una buona legge anche perché abbiamo introdotto il reato di femminicidio. Manca oggi un'applicazione concreta e seria e significa una formazione reale delle forze dell'ordine, dei giudici in modo particolare, perché Tania poteva essere salvata. La senatrice veneta di Italia Viva, Daniela Sbrollini, ha intenzione di presentare un'interrogazione parlamentare sulla vicenda. I fascicoli che il Ministero acquisirà dalla Procura di Venezia saranno oggetto di verifiche che, se portassero al rilevamento di possibili irregolarità, porterebbero ad ulteriori accertamenti. In altre parole, al Ministero non si esclude la possibilità di inviare ispettori in procura. Credo che sia importante l'intenzione del Ministro Nordio di mandare gli ispettori in procura. Mi aspetto ovviamente che la magistratura faccia il suo corso, però certamente qualcosa non ha funzionato. C'è anche il tema dei braccialetti elettronici che sono pochi e costano troppo. C'è il tema, secondo me, di tutto quello che deve essere una rete di aiuto, di sostegno per prevenire questo dramma quotidiano. E contro la violenza di genere la fondazione intitolata Giulia Cecchettin ha diffuso un vademecum, non è amore se ti fa star male. Non è amore se ti fa stare male, breve guida alle relazioni sane. È un disegno di Giulia Cecchettin, un vaso pieno di fiori con quel carattere stilizzato ma caldo che racconta la sua persona, la copertina di un vademecum che la fondazione che porta il suo nome, creata da Papagino e dai fratelli Elena e Davide, affida alle donne ma anche agli uomini. Capire, prevenire, intervenire, i verbi che devono guidare i radar per comprendere quando una relazione è tossica.
24 pagine che diventano tanto più significative dopo che alla lunga lista di femminicidi si è aggiunto anche quello di Tania Terrin, uccisa a 39 anni a Camponogara dall'ex compagno. Consigli diretti e un elenco semplice di campanelli d'allarme come ti dice come dovresti vestirti, truccarti o come comportarti, o controlla il telefono, i tuoi social, o ancora controlla il tuo denaro. Inviti alla riflessione e all'azione, perché ricordiamolo ancora una volta a tutte le donne, bisogna chiedere aiuto a un'amica, un amico, alla famiglia. Il 1522 è un numero nazionale antiviolenza attivo 24 ore su 24. Un invito che si estende a tutti. Nessuno deve assistere a un episodio di violenza o molestia e girarsi dall'altra parte, perché lì deve entrare in gioco il metodo delle 5D, con una serie di azioni semplici per diventare testimoni attivi e solidali. La violenza di genere non si vince da soli, ma costruendo comunità sicure, conclude la guida, perché ogni intervento consapevole contribuisce a creare spazi più sicuri e rispettosi per tutte e tutti. Ed intanto in Veneto sono aumentate considerevolmente le richieste di aiuto da parte delle donne, ce lo spiega la vicepresidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto. Dopo purtroppo la morte di Giulia Cecchettin, le richieste d'aiuto, le chiamate al numero al 1522 sono aumentate. Le richieste di intervento, comunque è più facile arrivare a chiedere aiuto. Le donne che si vedono nello studio, alcune arrivano con le idee chiare che stanno vivendo una situazione che non dovrebbero vivere, però una minima parte. La maggior parte delle persone che vivono questa situazione se ne rendono conto piano piano, che stanno vivendo qualcosa che non è lecito. È vero, ripeto, che la situazione di Giulia Cecchettin ha purtroppo, o fortunatamente, visto quello che sta succedendo, ha tolto un po' il velo e fatto sì che le donne, soprattutto le ragazze giovani, chiedano, parlino di più. Le giovani, soprattutto ora, chiedono di essere ascoltate, chiedono aiuto. A volte, spiega la psicologa, manca un dialogo fra i servizi ed enti e questo può diventare pericoloso. La rete deve essere fortificata. La rete assolutamente deve essere fortificata, perché bisogna cogliere anche quelle situazioni che non vengono denunciate, che non vengono segnalate, che sono la maggior parte per le donne più adulte. Quindi sono più la fascia delle quarantenni che fa fatica ancora a rivolgersi, quindi sono le persone attorno che devono essere i primi segnalanti anche con i servizi. Dietro ad ogni tragedia una storia diversa, ma con un unico comune denominatore, la violenza. Amori malati, ma anche persone problematiche abbandonate a se stesse, uomini che si trasformano in aguzzini senza pietà. Ed i femminicidi negli ultimi 3 anni parlano di un sistema che forse è mancato. Nicoletta Rotaru, Abano, 2 agosto 2023, Giulia Cecchettin, Vigonovo, 11 novembre 2023, Vanessa Ballan, Riese Pio X, 19 dicembre 2023, Sara Burattin, Bovolenta, 27 febbraio 2024, Giada Zanola, Vigonza, 29 maggio 2024, Enza Saracino, Treviso, 2 luglio 2024. Non sono solo nomi, sono donne uccise per mano di chi ha sempre professato di amarle o di persone di cui si fidavano. Numeri che fanno tremare, che scuotono le coscienze. L'appello della psicologa alle donne che si trovano in una situazione difficile e potenzialmente pericolosa. Di non aver paura di parlare e che se sono vittime saranno rispettate. Purtroppo in Italia spesso la vittima si sente accusata, colpevolizzata, ma non deve essere questo il processo. Le donne devono parlare, devono essere chiare e devono cercare aiuto. Ancora cronaca, una nuova tragedia colpisce Caorle. Ieri sera Giovanni Gusso, 58 anni, ha perso la vita in casa mentre stava regolando la bombola da subacqueo. Ad accorgersi dell'incidente avvenuto in casa, appunto ad Ottava Presa, è stato il vicino. Sul posto sono accorsi poi i familiari che in quel momento erano via. La zona è stata circoscritta dai vigili del fuoco e dai carabinieri arrivati sul posto. Esperto del mondo della pesca, Giovanni Gusso era conosciuto anche con il soprannome di Nani Vangeo. Lascia la moglie e 2 figlie piccole, entrambe sportive, oltre a tanti amici.
Ed ora il caso, restiamo sul litorale veneziano, il caso della 14enne che è stata in stato confusionale soccorsa vicino alla spiaggia di Duna Verde. Le indagini sono in corso per ricostruire quanto accaduto. Si stanno visionando le telecamere di sicurezza della zona, gli agenti della polizia locale stanno parlando con gli amici, con i titolari dei locali per cercare di ricostruire la serata della 14enne soccorsa vicino alla spiaggia a Duna Verde. Era in stato confusionale, le parole che hanno fatto scattare l'allarme: mi hanno drogata. La ragazzina aveva trascorso la serata assieme ad alcuni amici, poi, secondo il suo racconto, avrebbe avuto un blackout, non ricorderebbe nulla per un periodo limitato di tempo. La ragazzina, residente nell'Interland di Treviso, è stata portata dalla madre in ospedale per accertamenti. 2 giovani lavoratori stagionali sarebbero stati portati nella sede della polizia locale per essere ascoltati come persone informate dei fatti. Molti gli aspetti ancora da chiarire. Solo gli accertamenti medici e tossicologici sulla 14enne potranno far luce sulla vicenda. Lo sgomento dei commercianti e dei cittadini. Nella pagina Facebook dell'associazione proprietari Duna Verde, attraverso un post hanno voluto dimostrare tutta la vicinanza alla giovanissima e alla famiglia. Poi hanno lanciato un appello ai ragazzi: non abbiate paura, si legge, di segnalare ai vostri genitori persone, comportamenti o atteggiamenti sospetti, in modo che eventualmente possano essere avvisate le forze dell'ordine. Segnalare, concludono, non significa accusare, ma contribuire alla sicurezza di tutti. Di questo episodio è stata informata la Procura della Repubblica di Pordenone, che ha raccolto tutta la documentazione. Siamo preoccupati, spiega il sindaco di Caorle Marco Sarto, ma attendiamo gli esiti delle indagini. Certo è che se fosse confermata questa terribile vicenda sarebbe un fatto gravissimo mai accaduto nel nostro territorio. La cronaca ci porta ora ad Abano. Ruba un vestito davanti alla figlia. Scatta la denuncia dopo l'appello social e la mancata riconsegna della merce rubata. Ci racconta tutto Valentina Visentin. Sì, siamo con Eleonora Faccin, titolare di un negozio di abbigliamento per bambini in centro ad Abano Terme, protagonista di una storia che insomma lei ha voluto raccontare attraverso i social. Quanto è accaduto martedì sera all'interno del suo negozio, dove una donna è entrata e davanti agli occhi della figlia ha rubato un vestito e poi è uscita. Da qui la decisione di Eleonora di raccontare tutto sui social, prima per sensibilizzare la ladra a restituire quanto rubato, ma poi per dare anche un messaggio, perché non è tanto il furto in sé che l'ha turbata quanto le modalità. Sì, perché diciamo che di furti ne possono capitare insomma nell'arco dell'anno, però questo mi ha toccato di più perché essendo mamma penso, tu mamma, fare un atto del genere davanti a tua figlia, che cosa gli insegni? Molto probabilmente gli stava insegnando, nel senso, col senno di poi. Però la cosa che dà più fastidio, più che ovvio che il furto dà sempre fastidio, perché comunque ti portano via un capo, un pezzo che comunque è il tuo guadagno alla fine quando l'hai venduto. Le nostre realtà sono delle realtà piccole che hanno bisogno comunque di tutti i sacrifici per poter stare in piedi e la signora ha contribuito a togliere quel pezzo da portare dentro al cassetto. E l'ha fatto davanti agli occhi agli occhi della bambina. È stata, vedendo le telecamere, subito dopo, insomma, praticamente la signora ha sfilato il vestito dall'appendino, si è nascosta qua dove c'eravamo noi. Prima c'era una struttura che ho pensato benissimo di eliminare immediatamente per non dare più modo a nessun altro di farlo. Si è nascosta, ha staccato il cartellino, l'ha buttato a terra e si è infilata il vestito dentro la borsa. In quel frangente che lei stava infilando, in negozio con me c'era mio figlio di 14 anni che stava uscendo dal magazzino. Ovviamente è venuto per farmi compagnia e quindi non ha l'occhio di stare lì a guardare il cliente. Lui si è sentito mortificato perché dice mamma, e anche un po' insomma incredulo, perché dice mamma, ma come ha fatto questa signora a rubare il vestito? Cioè io gli sono passato in fianco nel momento in cui stava mettendo dentro la borsa il vestito.
E io ovviamente l'ho cercato di rassicurare, a dire: Stefano, queste cose succedono, purtroppo nella società d'oggi, penso anche molto spesso. Tra le altre cose il negozio è videosorvegliato, ci sono le insegne che lo descrivono molto bene, ma questa signora l'ha fatto lo stesso, da cui tu hai deciso di fare un appello attraverso i social per chiedere di restituire. Passate 24 ore avresti fatto denuncia e purtroppo la denuncia l'hai dovuta fare. L'ho dovuta fare. La mia intenzione di quello sfogo, tra virgolette, nel video è stato semplicemente per tirar fuori quella rabbia, quella frustrazione che avevo di ciò che mi era capitato. Non avrei mai pensato di arrivare ad avere così tanto supporto nei messaggi, nei colleghi. Avrei voluto evitare di fare la denuncia, perché comunque è tutto un iter che anche come mamma, anche se la signora ha fatto un atto che non doveva fare, io la mia buona volontà l'ho messa. Ho detto: magari si è pentita, ti do la possibilità di riportarmelo. Ieri ovviamente non sono andata ieri mattina, perché ora che ho sistemato i miei figli e aperto il negozio sono andata ieri in pausa pranzo. Ovviamente la denuncia servirà a quello che servirà, perché ovvio non l'ho fatta con l'intenzione di riavere l'importo che mi è stato sottratto dal cassetto con la perdita e non la vendita di quel vestito, ma più perché se la signora dovesse ripetere questo atto, almeno i carabinieri possono, insomma, la signora è segnalata, se riusciranno a trovarla. Ci fermiamo ora per la pubblicità, linea alla regia. Ci rivediamo tra pochissimo, restate con noi. Prima edizione dei nostri telegiornali, ben ritrovati. Folla ieri sera ad Asiago, al Teatro Mille Pini, per l'incontro con il giornalista Sigfrido Ranucci, conduttore di Report, che ha presentato il suo ultimo libro, Il ritorno della casta, ed è stato anche vittima lo scorso ottobre di un attentato del quale si è accusato l'amico e faccendiere Walter Lavitola. L'ha intervistato per noi Mirko Cavallin. L'affetto della gente non mi è mai mancato e devo dire che è la mia energia più grande. Io vedo tanta gente che sta male per quello che sto subendo e sto qui anche per tranquillizzarli e per raccogliere l'energia da loro. Come si va avanti? Con loro, insieme a loro. Questa casta di cui parlavano Stella e Rizzo ormai 20 anni fa non è mai morta. È un concetto di casta diversa, va cercata proprio nella etimologia della parola, pura, che vuole rimanere intoccata, una casta internazionale che si muove con meccanismi anche molto più difficili da interpretare, e credo che sia importante avere una consapevolezza, perché lasciare che la propria conoscenza, la propria coscienza venga in qualche modo manipolata attraverso dei mezzi su cui non c'è alcun controllo, non c'è alcun fact checking, è un problema, ma è un problema per il mondo e per i nostri figli, e dobbiamo, secondo me, combattere per consegnare un mondo migliore alle nuove generazioni, soprattutto un mondo di pace, perché questo si è ormai perso come obiettivo. Ma c'è una regia dietro al suo attentato? Questo non lo so, ci sono inchieste, però guarda, c'è gente tantissima in fila, fammi lavorare per loro. Ti ringrazio. Grazie. A voi. Ad ascoltare Ranucci in prima fila c'era anche il collega Corrado Augias, al quale abbiamo chiesto un parere in merito alla vicenda che ha appunto coinvolto il conduttore di Report. Credo che Ranucci in sostanza sia una vittima di che? Di una serie di circostanze, di essersi fidato troppo di un personaggio non commendevole, di avere contato eccessivamente sulla sua popolarità, quasi che fosse uno scudo. La mia idea è che è stato un po' ingenuo, che doveva, proprio perché è un grande giornalista investigativo, doveva mantenere una maggiore distanza.
dai protagonisti e dai fatti. Lui adesso deve resistere, perché ovviamente l'affare da professionale giornalistico si è trasformato in un affare politico e lì sono intervenute delle forze che vanno tenute un po' alla larga. Il giornalista come figura continua a dare fastidio? Molto, perché quella era una trasmissione, l'unica trasmissione investigativa dal punto di vista giornalistico di punta che avesse la RAI e che spero continui ad avere. Stella e Rizzo nel 2007 avevano scritto La casta, ora con lo stesso titolo aggiornato anche Ranucci torna a parlarne, non muore mai. Ma mi ricordo il botto che fece la casta allora, che c'era di mezzo anche Stella. Sì, già non tanto. Sì. Vendette 1 milione di copie, una roba, erano altri tempi. No, la casta no, il sistema politico attuale non tollera altra organizzazione che quella che c'è. Cambierà? Io non lo so, lei? Grazie. Grazie a lei. Ed in coda per oltre un'ora per ascoltare Ranucci migliaia di persone arrivate ad Asiago ieri sera. Vediamo. Lui ha detto che non può dire niente perché la RAI glielo proibisce, ma io penso che lui cosa può farci lui? Cioè, questa mi sembra tutta una macchinazione operata da qualcuno. Direi che lui proprio è lì che subisce e basta. Il giornalista d'inchiesta deve molto stare attento a salvaguardare la sua credibilità. E con certe amicizie vengono dubbi. Secondo me lui non ha nessuna colpa, però per carità è tutto da dimostrare. Sono curioso di vedere con che faccia si presenta. Cosa si aspetta? Non lo so, lo considero uno contraddittorio. Perché? Perché non mi faccia dire, ma uno che ha fatto il censore fino adesso e adesso si trova nei panni del censurabile quantomeno. Stanno ancora discutendo adesso, no? Cioè sì, starò a vedere. Diciamo che quantomeno non sa scegliersi gli amici, ecco. Intanto sono curioso di conoscere, perché spesso lo sento alla televisione e quindi sono anche molto appassionato per una persona preparato, intelligente. Volevo anche capire direttamente questa persona che mi pare adesso molto, molto discussa, ecco, no? E quindi volevo anche capire di più, anche se a me pare che intanto io penso che spero continui intanto quel lavoro che continui alla RAI, continui intanto, penso, no? E verso la fine dell'intervento di Ranucci una voce si è levata dalla platea, quella del dottor Roberto Rigoli, al centro di un'inchiesta di Report e anche di un'inchiesta giudiziaria riguardante i tamponi rapidi all'epoca del Covid, quando era direttore della microbiologia di Treviso. Rigoli alla fine è stato assolto e chiede anche a Ranucci una riabilitazione pubblica. Sentiamo, vediamo l'intervento in sala. Se lei ammette qui davanti a tutti dell'errore perlomeno di quella trasmissione lì, io sono felice. Ma guardi, io posso ammettere degli errori che vogliamo, ma se lei dice che in quella trasmissione abbiamo detto il falso, non dice il vero, perché noi abbiamo raccontato in quella trasmissione quello che non dice. Poi dopodiché io capisco quello che succede, che chi meglio di me può capirlo in questo momento. No? Quindi. No. Però se lei mi dice che non è vero che abbiamo aggiornato il sito, non dice una cosa vera. È bene che lei spieghi, perché a questo punto... Ora ci vuole un'altra ora di trasmissione. No, allora, è bene anche dire che è stato colpito un innocente, questo lei lo sa. È stato oggetto di un'inchiesta una persona che in quel momento era sotto un'inchiesta giudiziaria. Abbiamo cercato di raccontare i fatti. È innocente o non è innocente? Ma secondo la magistratura sì. E secondo lei? Ma secondo me è innocente, se lo dice la magistratura per me è innocente. Però lei capisce che in questo momento io non sono neanche indagato, ma su quello che mi sono messo
la bomba da solo, secondo me. No? Cioè, secondo i giornali il suo riferimento. Dottor Rigoli, lei si è alzato in piedi di fronte a Sigfrido Ranucci chiedendogli cosa in merito alle inchieste giornalistiche che l'hanno riguardata. Siccome lui ha affermato che nelle loro inchieste hanno sempre affermato la verità, io ho fatto segno di no, perché in realtà la stessa sentenza del processo mio ammette che quello che è stato detto non è vero. Lei cosa chiederebbe? Una scusa pubblica, un'ammissione? No, io non chiedo niente, io voglio che lui riconosca questo, ma soprattutto quello che ho detto è che sono solidale con sua figlia, perché la sofferenza che probabilmente sta vivendo sua figlia l'ha vissuta mia figlia, la mia famiglia, e quindi non auguro a nessuno di vivere per 3 anni quello che ho vissuto io e quello che ha vissuto la mia famiglia. Tutto qua, è l'unica cosa che ho dentro, non ho rancore, ho solo tristezza e voglio che queste cose non accadano. Ranucci ha detto, rispondendole, se la magistratura ha detto che lei, dottor Rigoli, è innocente, anch'io penso che sono innocente. Le basta questo? Che faccia una trasmissione lunga e nei contenuti pari e uguale a quella che ha fatto, con invece i nuovi contenuti, che dica la verità. Noi dobbiamo abituarci a comprendere che ognuno può sbagliare anche Ranucci. E diciamo che il giornalismo di inchiesta è un giornalismo che mi appassiona, che voglio che continui, che serve per i cittadini. L'importante è che quando ci si sbaglia ci si ferma e si fa una trasmissione dicendo che si è sbagliato. Tutto qua. E io auguro a tutti i giornalisti che fanno il giornalismo di inchiesta di andare avanti, di mettere tutta l'energia. Ma attenzione, quando si sbaglia bisogna dirlo. Ecco questo. E continuiamo con la cronaca e la notizia dell'aggressione che c'è stata in pieno giorno al cimitero di Oderzo ai danni di mamma e figlia. Un'aggressione vile e violenta in pieno giorno al cimitero di Oderzo. Era circa mezzogiorno quando 2 uomini hanno sorpreso una donna e la madre anziana intente a far visita ai propri cari. I 2 si sono avvicinati alle loro spalle, riuscendo a strappare e rubare una collana d'oro dal collo della figlia. Per difendere la madre anziana, la figlia ha affrontato i 2 malviventi, allontanandoli a colpi di annaffiatoio e borsate. Durante la concitazione, i 2 hanno reagito con insulti e addirittura sputando contro la donna prima di allontanarsi. Mi spiace per questa persona anziana che io non voglio neanche immaginare quanta paura abbia preso, però ragazzi, a me è successo anni fa di essere derubata, sì, però il mio caso era diverso, sono venuta proprio un attimo, mi hanno portato via la borsa. Sempre al cimitero? Sì, era qua davanti poi tra l'altro. Finché abbiamo questa gente così, purtroppo noi qui a Oderzo ne abbiamo tanti. Non si può vivere così. Sono delle situazioni che succedono qua in zona. Sì. Anche noi abbiamo avuto un furto l'altro anno a gennaio, quindi purtroppo succede. Immediato l'intervento della polizia locale. Dopo la denuncia presentata ai carabinieri, i militari sono ora al lavoro per risalire all'identità degli aggressori. L'episodio ha suscitato preoccupazione tra le persone che frequentano quotidianamente il cimitero, soprattutto per le modalità dell'aggressione. Per questo chiedono più controlli da parte delle forze dell'ordine. Mi rattrista, mi rammarica perché non ci si sente più sicuri. Perché poi una persona anziana, vabbè, era accompagnata, quindi da un'adulta, io posso capire perché a me è successo ancora, però cioè, ti lascia un certo che... Speriamo che aumenti il controllo da parte delle forze dell'ordine, da parte della polizia locale. Se ci confrontiamo con dei paesi limitrofi, Oderzo mi sembra che sia abbastanza vivibile, no? Certamente gradiremo di più magari un controllo da parte della polizia urbana in certe zone, non solo fermarsi a far multe per far cassa. Questo qua secondo me penso di esprimere il pensiero di tanta gente. Una volta il carcere doveva essere duro e uno che ci andava dentro ci stava. Oggi non c'è più questo sistema, oggi c'è il buonismo assoluto e le conseguenze ci sono.
E parliamo ora di truffe agli anziani. Questa volta la scaltrezza di una 99enne è riuscita a sventare il tentativo di raggiro. Sentiamo la signora Yolanda Fattore. Chiudere immediatamente e dire chiamo i carabinieri, oppure dire ho un figlio carabiniere e adesso chiamo lui. Yolanda lo dice a gran voce quando arrivano telefonate con richieste di soldi da chi si finge un parente o un avvocato. Ripetere con sicurezza questa frase e riagganciare. Lo ha fatto lei stessa dopo momenti di grande paura. Lunedì pomeriggio una donna che si è finta sua nipote Giulia l'ha chiamata chiedendo denaro e gioielli per acquistare farmaci perché gravemente malata. Richieste incalzanti ed insistenti che stavano mettendo a dura prova l'Arzilla 99enne di Villanova di Campo San Piero. Mi diceva, se non mi dai nonna mi avrai sulla coscienza quando muoio, perché se non mi faccio questo intervento devo morire perché ho tanto male, nonna, ho tanto male, continuava. Il groppo in gola, poi il guizzo. Yolanda chiede di farsi passare il figlio, zio della ragazza. Ho detto ma non è la sua voce questa? E lui mi ha risposto mamma sto piangendo anch'io, ha detto. Continuava così. Nonna Yolanda non ci casca, respinge con determinazione le richieste di denaro, riaggancia tra gli insulti della truffatrice e chiama subito un'altra nipote che la rassicura. Per lei la fine di un incubo. Ho capito alla fine quando ho telefonato alla sorella di Giulia, che mi ha detto no, la mamma è qui con me, invece diceva che era là all'ospedale con lei, allora mi sono tranquillizzata perché ha detto è qui con me, perciò era qua a San Giorgio delle Pertiche. La 99enne tira un sospiro di sollievo e racconta la sua storia perché spera che nessuno più debba subire truffe da parte di persone senza scrupoli che puntano tutto sul grande amore che i nonni hanno per i loro nipoti e familiari. Resta però l'amarezza. Non è giusto che noi vecchi siamo trattati in questo modo, abbiamo bisogno di vivere e non di essere truffati da vagabondi che girano per le strade. È ora che queste persone che girano truffatori sui paesi dagli anziani, è ora di punirli. E purtroppo continuano a ripetersi questi episodi che vedono vittime gli anziani. A Pordenone una signora di 86 anni è finita nelle grinfie del finto carabiniere consegnando 15.000 euro in gioielli. La svolta a Roma Termini dove la Polfer ha bloccato la truffatrice e ha recuperato il bottino. La truffatrice è una ragazzina minorenne. A Pordenone un'anziana di 86 anni è finita vittima della nota truffa del finto carabiniere. Prima la chiamata di un complice per avvisarla di una finta rapina, poi la visita a casa di una complice che, spacciandosi per un'incaricata delle forze dell'ordine, si è fatta consegnare gioielli per un valore di 15.000 euro. Tra questi anche la fede del marito scomparso. Realizzato l'inganno, la donna si è rivolta disperata ai carabinieri di Pordenone. Raccoglie i dettagli e il profilo della sospettata. Le ricerche sono scattate immediatamente in tutta Italia. La svolta è arrivata poche ore dopo alla stazione di Roma Termini, dove gli agenti della polizia ferroviaria hanno intercettato e fermato una minorenne di 17 anni. Con sé la ragazza aveva ancora l'intera refurtiva, un'operazione lampo resa possibile dalla perfetta sinergia tra carabinieri e polizia di Stato, che ha permesso all'anziana di recuperare il bottino. Ed abbiamo un'ultima ora di cronaca che ci arriva dal Padovano. Siamo a Este dove questa mattina si è verificata una tragedia nel garage di un'abitazione. Un 88enne è stato travolto dalla propria vettura, scusate, mentre stava chiudendo il basculante. L'auto l'ha travolta e per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Incidente ieri pomeriggio in A27 sul Fadalto.
Paura e lunghe code in A27 quando un'auto, dopo aver urtato contro il guardrail sul viadotto sopra il Lago Morto in Val Lapisina, ha preso fuoco. Subito sono stati allertati i soccorsi. L'uomo alla guida, un ottantenne del posto, è stato estratto dall'auto prima che le fiamme avvolgessero la vettura, che è andata completamente distrutta. Al lavoro i vigili del fuoco che hanno spento l'incendio ed i sanitari del 118 che hanno soccorso l'anziano e l'hanno trasportato all'ospedale di Vittorio Veneto. Le sue condizioni non destano particolari preoccupazioni. Sul posto anche la polizia stradale per i rilievi dell'incidente. Il traffico in direzione Venezia ha subito pesanti rallentamenti tra Belluno e Vittorio Veneto Nord. La coda ha raggiunto i 7 chilometri. Poi il traffico è stato fatto defluire inizialmente su una corsia, poi una volta completata la bonifica la A27 è stata completamente riaperta. Droga fatta arrivare online, sequestro della Guardia di Finanza. Aveva acquistato online 16 grammi di hashish che si era fatto recapitare direttamente in un hotel a Venezia dove era alloggiato. Nei guai un turista probabilmente di nazionalità tedesca che ha pensato a questo stratagemma per eludere i controlli in aeroporto. Ma la Guardia di Finanza ha intercettato e bloccato il pacco. In totale sono ben 8 le spedizioni provenienti da Cina, Germania, Olanda, Slovenia e Repubblica Ceca sequestrate dalla Guardia di Finanza di Treviso. All'interno dei plichi sono state trovate sostanze stupefacenti, beni contraffatti e anabolizzanti. La maggior parte delle sostanze erano dirette nella marca trevigiana. I militari del nucleo di polizia economico-finanziaria di Treviso hanno messo sotto sequestro 20 grammi di cannabinoidi semisintetici ed una sigaretta elettronica con sostanze psicoattive solitamente acquistate da giovanissimi, 47 grammi di metanfetamine utilizzate nei festini, 16 grammi di hashish, 80 fiale e 120 pastiglie di anabolizzanti, oltre a un orologio contraffatto di una nota marca di lusso. Il sequestro, svolto sotto il coordinamento della Procura della Repubblica, rientra nelle attività della Guardia di Finanza per contrastare i traffici illeciti di beni contraffatti e sostanze pericolose a tutela della salute pubblica. Indagini in corso per identificare e denunciare i soggetti che hanno acquistato le sostanze e la merce. Movida violenta in centro storico a Venezia. La vice sindaca Francesca Zaccariotto annuncia che i controlli proseguiranno e sarà potenziato il dispositivo di sicurezza. La notte del 4 luglio erano state picchiate e rapinate in campo dell'Erbaria a Rialto. Dopo un mese e mezzo di intense indagini, 5 responsabili sono stati scoperti e sanzionati, assicurati alla giustizia e all'autorità giudiziaria, ma i controlli per rendere più sicura la città non finiscono certo qui e anzi verranno intensificati, lo annuncia la vice sindaca con delega alla sicurezza Francesca Zaccariotto, che nelle prossime settimane, grazie al contributo e alla partecipazione di tutte le forze dell'ordine, ha già messo in azione un importante dispositivo di rafforzamento su indicazione anche della prefettura, anche in vista dei prossimi grandi eventi che riguarderanno Venezia, a partire dalla Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica della Biennale di Venezia, poi la regata storica e tante altre iniziative. La città sarà super controllata. Quanto è successo alle ragazze picchiate a Rialto oggi porta un nome e un cognome. Sono stati individuati quei 5 ragazzi che hanno picchiato queste ragazze, oggi sono tutti con un daspo e quindi vengono allontanati dalla città. Dico questo perché credo che la città abbia bisogno assolutamente di sapere che è una città che viene controllata, che ha un sistema di videosorveglianza, più di 900 telecamere, e fa un lavoro in sinergia fra tutte le forze dell'ordine. I risultati sono il frutto di un importante lavoro di squadra, come sottolinea sempre Zaccariotto, che ringrazia i cittadini per il loro prezioso contributo in segnalazioni. Questo è assolutamente importante se lo pensiamo associato anche a tutto quel lavoro che viene fatto dai cittadini attenti e partecipi, che nel segnalare ci permettono di essere con le squadre mobili, con le squadre in borghese presenti nelle varie parti del territorio. Ed ora l'ondata di maltempo che si è abbattuta anche sulla nostra regione, tra le aree più colpite il Bassanese, dove si è interrotta anche la strada che da Valbrenta porta alla diga del Corlo. Mirko Cavallin.
Buongiorno da Valbrenta, località Corlo, siamo appena a valle del lago artificiale con la diga e la centrale elettrica dell'Enel. Quelli che vedete sono gli effetti del maltempo che circa 24 ore fa è passato in questa valle. C'era l'allerta arancione della regione e molta parte, quella più violenta, dei temporali e della perturbazione del primo passaggio si è scaricato appunto nella fascia prealpina, proprio qui al confine tra le province di Vicenza, di Belluno e di Trento. Tanti sono gli alberi caduti appunto che hanno costretto il comune a interrompere ovviamente con un'ordinanza la circolazione stradale, una strada utilizzata soprattutto dai residenti di questa zona. Bisognerà aspettare la prossima settimana a quanto pare per ripristinare dopo il passaggio anche di questa ondata di maltempo ancora in atto, per ripristinare la sicurezza, tagliare gli alberi e rimettere in sicurezza tutto il fronte della parte della montagna appunto che ha subito questi smottamenti con la caduta degli alberi. Le prime piogge e anche il forte vento hanno provocato questo effetto. Altri effetti anche sull'altra sponda, la sponda destra in località Incino, dove alcuni massi sono caduti in una strada che comunque è già chiusa da tempo al traffico veicolare. Qui siamo proprio vicini alla Valbrenta e alla statale 47 che adesso è più difficilmente raggiungibile se non con un'altra ordinanza attraverso l'abitato di Cismon. Nei prossimi giorni appunto il comune con il Genio interverrà per ripristinare la situazione e mettere in sicurezza quest'area. Da un lato dunque l'ondata di maltempo che si è abbattuta anche sulla nostra regione, dall'altro, ed è l'altra faccia della medaglia, la preoccupante siccità. Molti comuni hanno a che fare proprio con questo problema, tanto da emettere ordinanze proprio per limitare il consumo dell'acqua. Sentiamo cosa sta accadendo nel Vicentino da Luisa Bertini. Maltempo, continua l'ondata di pioggia come era previsto anche qui nel comune di Vicenza, in cui ad oggi insiste l'allerta gialla per rischio idrogeologico, mentre ieri era in atto la fase di allerta arancione che per quanto riguarda appunto il comune di Vicenza aveva fatto scattare la chiusura dei parchi in via precauzionale. Fortunatamente nella notte non sono state riscontrate delle criticità, ma continua a piovere. Da un lato quindi il territorio, mi riferisco a tutta la provincia, fa i conti con la pioggia e dall'altro lato con il lungo periodo di siccità che ha portato numerosi sindaci del Vicentino, in modo particolare dell'Ovest Vicentino, ad emanare ordinanze antispreco d'acqua, quindi che limitano l'utilizzo dell'acqua dell'acquedotto. Ordinanze che resteranno in vigore fino ad espressa revoca dei comuni, perché con queste piogge bisognerà anche monitorare quale sarà la situazione delle falde nei prossimi giorni. E proprio a questo proposito noi abbiamo sentito il sindaco di Brendola, Bruno Beltrame, che vi facciamo ascoltare. Nei giorni scorsi, grazie all'intervento di Acque del Campo e alla valutazione da parte loro dell'abbassamento delle falde idriche, abbiamo emesso un'ordinanza antispreco d'acqua che consiste nel divieto dell'irrigazione di giardini, prati, lavaggio privato di auto, l'utilizzo dell'acqua potabile per le piscine. Abbiamo lasciato solo la possibilità nelle ore notturne, quindi da mezzanotte alle 9 della mattina, la possibilità di irrigare gli orti per le persone che insomma per uso privato hanno l'orto. E adesso in questi 2 giorni dove ci sono state queste piogge valuteremo appunto con Acque del Campo la possibilità di revocarla sempre che le falde acquifere ritornino ai livelli preordinanza. L'ordinanza infatti era temporanea fin tanto che non cambiassero la situazione contingente dell'abbassamento delle falde. Nei prossimi giorni valuteremo la situazione con Acque del Campo e, se sarà il caso, toglieremo l'ordinanza e ritorneremo allo stato di normalità.
Ed ora il nostro approfondimento dedicato quest'oggi al tema dell'assistenza agli anziani e delle problematiche che si trovano ad affrontare le case di riposo. Abbiamo in collegamento, lo ringrazio per essere con noi, Giorgio Pavan, direttore di Enea. Buongiorno Pavan, grazie per essere con noi. Buongiorno e grazie per l'invito. Ecco, allora è di queste ore l'allarme lanciato più volte, ma che ora ha assunto veramente dei contorni molto preoccupanti relativamente al numero di OSS, di operatori sociosanitari nelle strutture. Che cosa sta succedendo? Beh, sta succedendo quello che era prevedibile succedesse, visto che è da anni che predichiamo, questo problema. Noi abbiamo 3 grandi problemi: il numero di anziani, 10.000 anziani che aspettano di entrare nelle strutture del Veneto, abbiamo il problema degli OSS, noi abbiamo circa 20.000 persone in tutto il Veneto e c'è un turnover che è attorno al 15-20%, cioè dalle 3.500 alle 4.000 persone l'anno, e abbiamo una disponibilità di operatori sociosanitario che è proporzionale alla nascita, quindi siamo a livello minimo di produzione di nuovi lavoratori in questo settore, e quindi siamo in grave difficoltà. Dove lavoro in Enea abbiamo circa 550 persone che fanno gli operatori sociosanitari, a parte il fatto che oltre 150 portano un nome straniero, insomma, e quindi già abbiamo un contributo da parte di altre nazionalità per questo tipo di lavoro, mentre per gli infermieri siamo al 90%. Questo è un dato molto importante da tenere in grande considerazione a proposito di immigrati, flussi e chi più ne ha più ne metta. Ma il problema vero è che, ad esempio, lo scorso anno abbiamo fatto un concorso per operatori sociosanitari, sono iscritti in 120 persone, nel frattempo abbiamo fatto 4 ulteriori concorsi, all'ultimo concorso si sono iscritti 9 persone e sono passate in 6. Quindi siamo di fronte a un dato, assolutamente evidente. Noi lo scorso anno, il 17 ottobre dello scorso anno, abbiamo organizzato un convegno dove davamo l'allarme in modo chiaro sin dal titolo del convegno, sull'orlo del precipizio, e i temi erano appunto l'assenza di operatori sociosanitari nel mercato di lavoro, il secondo era il tema dei tantissimi anziani che chiedono, di essere accolti nelle nostre strutture, il terzo tema è un tema di sempre, è un tema dei soldi, insomma, i soldi che non ci sono né da parte nostra né da parte delle strutture, e quindi dispiace tirare sempre in ballo la politica, ma insomma è dalla tassazione collettiva che noi possiamo sviluppare le politiche, e quindi è inevitabile che noi facciamo appello alla politica. Ecco, come se ne esce da questa situazione anche in prospettiva, perché sappiamo ovviamente che stiamo andando incontro ad un invecchiamento sempre più consistente, no, della popolazione. Nei prossimi anni tutti i nati nell'epoca del baby boom necessariamente diventeranno anziani e spesso avranno bisogno di assistenza, quindi è una situazione che per forza è destinata a peggiorare. Che cosa si può fare? È una situazione esplosiva, non ci si rende conto di quello che accadrà da qui a 6 mesi, 12 mesi. Detto questo, come è motto dei Veneti, presto che è tardi, quindi siamo arrivati tardi con una programmazione davvero inefficace, i risultati sono evidenti per tutti, però bisogna tirarci sulle maniche e cercare di organizzare qualche soluzione. Le soluzioni non sono mai soluzioni spicce, sono soluzioni che chiedono un sistema, di un approccio di sistema. La prima soluzione, ad esempio, che è un tampone, ha già provveduto per certi versi la Regione, introducendo il tema dell'assistenza indiretta, vale a dire laddove l'operatore sociosanitario faceva delle attività non direttamente sugli anziani, questa attività può essere sostituita da persone ovviamente formate
formate ma che fanno un'assistenza indiretta, vale a dire tutte le faccende di carattere alberghiero, ad esempio, possono non essere più fatte dall'operatore sociosanitario, ma è, come dire, in qualche maniera un pannicello caldo che però serve per un determinato periodo per non chiudere le strutture, perché ricordo Belluno, Conegliano, cioè si rischia, anzi ci sono già strutture che chiudono nuclei per assenza non di anziani ma di operatori sociosanitari. Allora che cosa fare? Guardi, intanto invertire davvero la tendenza, cioè se un operatore se un ragazzo di 18 anni deve pagare 2.000 euro per iscriversi a un corso per operatore sociosanitario che è grandemente svalutato, è un lavoro che viene fatto tutti i giorni a settimana, sabato e domenica, di notte a turno. Per prendere 1.300 euro, voglio dire, è probabile che nessuno dei nostri figli faccia questo tipo di lavoro o comunque poche persone facciano questo tipo di lavoro. Se poi devo anche pagare per formarmi, diventa un problema. Allora il primo consiglio che do è questo: dobbiamo pagare i giovani perché si formino a questa professione di cura della persona. Questo inverte anche una cultura, diciamo così, dello svantaggio per chi si occupa di questi temi. Quindi prima cosa, investire soldi. La regione investa e paghi il lavoro pure come tirocinanti, come attività, diciamo, non a stipendio pieno, ma non si faccia pagare per fare un lavoro che nessuno vuole fare, ma investi per un lavoro che pochi vogliono fare affinché chi vuole lo faccia. Il secondo tema è il tema di sempre, cioè cerchiamo di importare persone dall'estero. Cosa vuol dire? Vuol dire, faccio l'esempio, qui in Enea abbiamo 80 infermieri, 70 vengono dall'estero, cioè non è che possiamo inventarci l'acqua calda. Se le persone italiane non ci sono, andiamo dove c'è un mercato che può funzionare. Però per gli infermieri abbiamo dovuto arrangiarci, cioè andare all'arrembaggio sui diversi contesti, in 15 stati stranieri, diventare matti. Io dico, le istituzioni, la regione, lo Stato, ma dico la regione, si renda artefice di un processo, diciamo, che aiuti le nostre strutture a sbarcare, diciamo, in questi stati. L'URIPA, che è l'associazione delle strutture per anziani, già lo fa in Brasile, lo fa a Santo Domingo, ma io penso che ci debba essere l'istituzione, la regione che si fa promotrice di questa azione e sviluppa dei partenariati con il Brasile, con l'Argentina, con il Sud America, visto che c'è una comunanza culturale dove è più semplice anche dal punto di vista linguistico. Altra questione fondamentale è il tema degli alloggi. Dove mettiamo queste persone di 40 anni, 50 anni? Mettiamo sotto scala? Li mettiamo dove? 15 su una stanza? Cioè c'è bisogno di fare una politica con della casa che dia la possibilità agli stranieri e agli italiani, anche agli italiani, di poter lavorare, fare questo lavoro, prendere il proprio stipendio, aprire un mutuo, mandare i figli a scuola e così via. È un settore da riformulare in questi termini. Una società dove due lavorano e non riescono a farsi un mutuo è una società che non va bene. Certo, quindi è davvero una politica a 360 gradi quella che deve essere messa in campo per affrontare questa situazione che da tanto tempo voi denunciate essere veramente esplosiva. Io la ringrazio per essere stato con noi, grazie a Giorgio Pavan, direttore di ISRA. Buon lavoro, grazie ancora. Grazie a voi per l'interesse, grazie. Noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, linea alla regia. Ci rivediamo tra poco. Eccoci di nuovo in diretta, prima edizione dei nostri notiziari. Andiamo nel vicino Friuli Venezia Giulia, ad Aviano, dove si sono accesi i riflettori sulla base aerea dopo le notizie di eventuali ritorsioni iraniane contro obiettivi militari statunitensi in Europa. Il comune annuncia di seguire ovviamente con molta attenzione l'evoluzione della situazione. Sentiamo. È ovvio che stiamo un po' verificando le informazioni che si stanno veicolando attraverso i media. È ovvio che la tematica è ben monitorata. Se effettivamente ci saranno degli elementi innovativi, ci confronteremo subito con le istituzioni competenti. È naturale che noi come istituzione abbiamo come nostro primo interlocutore qui gli ottimi rapporti con il comando della base USAF e quindi insomma sarà il nostro primo passaggio qualora vi fossero delle novità.
Commenta così la situazione sul territorio il sindaco di Aviano Paolo Tassanzanin, dopo la notizia emersa da fonti del quotidiano britannico Financial Times, secondo cui Teheran starebbe valutando ritorsioni contro obiettivi militari statunitensi nell'Europa sudorientale in caso di un'intensificazione del conflitto da parte di Donald Trump. Un'eventualità che in Friuli Venezia Giulia ha riacceso i riflettori sui possibili rischi legati alla presenza americana nella base aerea di Aviano. Ogni volta che vengono veicolate queste informazioni, il nostro primo compito è quello di perimetrarle correttamente, perché si parla ovviamente di percorsi tramite i media, ovviamente i canali ufficiali hanno alle volte anche valutazioni diverse. Stiamo facendo questo. Ovviamente quindi ad oggi, come sempre, siamo in vigile attenzione. Questa è la miglior posizione che abbiamo in questo momento. Tra la popolazione c'è chi conferma di essere tranquillo rispetto alle ultime notizie e chi invece si definisce mediamente preoccupato. È da anni che dicono, minacciano questa base qua, ma siamo sempre tranquilli, no? Non è sicuramente la prima volta che la base di Aviano con l'Iran o qualcun altro, però non la viviamo con molta preoccupazione, almeno io non la vivo con molta preoccupazione. Ma sono mediamente preoccupata come da sempre, non è il titolo del giornale di oggi che ci preoccupa di più o di meno, è una presenza ingombrante. Un alpinista veneziano è rimasto bloccato, sospeso nel vuoto sul campanile della Val Montanaia, Cimolais, nel corso di una scalata in corda doppia dalla cima. È stato portato in salvo grazie ad un complesso intervento del soccorso alpino. Un 53enne di Venezia è rimasto bloccato per ore, sospeso nel vuoto, sul campanile di Val Montanaia. Dopo una calata in corda doppia di circa 50 metri, è stato portato in salvo nella nottata grazie a un complesso intervento che ha visto impegnati la stazione Valcellina del soccorso alpino, l'elisoccorso regionale e il personale sanitario. L'uomo si trovava in cordata con una 28enne, sempre di Venezia. A dare l'allarme mercoledì sera, poco prima delle 19, alcuni escursionisti che dal basso hanno notato le difficoltà. Un primo tentativo di recupero tramite il verricello dell'elicottero si è rivelato inattuabile. La scarsa visibilità e il movimento delle pale del velivolo rischiavano di smuovere sassi e di mettere a repentaglio l'incolumità dell'uomo e del tecnico di elisoccorso. Successivamente si è optato per lo sbarco di 3 soccorritori dal versante est. Operando al buio, la squadra si è spostata lungo il ballatoio anulare, si è calata fino a raggiungere l'alpinista sospeso, lo ha agganciato e dopo aver tagliato le sue corde lo ha portato in salvo alla base dell'obelisco. Poi sono scesi tutti a piedi lungo il sentiero. Non solo bagni e tuffi, a Belluno è scattato anche il divieto d'accesso e di stazionamento sulle sponde di Piave, Ardo e Cordevole nelle aree che sono considerate a rischio. La misura del sindaco De Pellegrin motivata dalla sicurezza, ma il provvedimento fa discutere. Si è chiuso nel silenzio il sindaco di Belluno, sommerso in queste ore dagli attacchi dei suoi concittadini su tutte le furie per l'ordinanza che vieta non soltanto la balneazione, peraltro in vigore da anni, ma anche accesso, stazionamento e transito a piedi o con veicoli in alvei, sponde, greti, scogliere e altre aree demaniali del Piave, dell'Ardo e financo del Cordevole, pur se non ricade nel territorio comunale, individuate come ad alto rischio. Contattato, De Pellegrin ha fatto riferire di non commentare per non dare la stura a nuove polemiche. Tacciono anche gli esponenti della maggioranza più esposti sui social che un tentativo di chiarimento avrebbero potuto abbozzarlo e dunque tocca un lavoro d'archivio per affermare senza tema di smentita che il pericolo lungo i principali fiumi e torrenti del Bellunese non è solo teorico. Lo raccontano le cronache. Sull'Ardo nel 2014 morirono 2 giovani travolti dall'acqua mentre cercavano di attraversare una pozza. 2 i morti per annegamento nel 2017 e nel 2019 a Cesana Beach e al confine con la provincia di Treviso. Nel 2020 a Santa Giustina morì il 15enne Alessio Bortoluzzi, travolto da un masso mentre si trovava sulle rive del fiume. Lo scorso anno a Cesana perse la vita un'altra 15enne, Gaia De Gol, schiacciata tra i massi della scogliera sotto la diga di Busche, ferita gravemente una delle amiche che si trovava con lei. I rischi perciò ci sono, non riguardano solo l'annegamento ma anche la stabilità delle opere e delle sponde. Il punto contestato oggi dai cittadini però è un altro, perché il provvedimento non si ferma al divieto di fare il bagno, ma anche di stare sulla riva in aree ritenute pericolose. Quali? Nell'ordinanza non ve n'è traccia e i bellunesi si domandano dove finisce la necessaria tutela della sicurezza e dove comincia una limitazione eccessiva della possibilità di vivere gli spazi all'aperto. Perché non è in discussione se sia lecito
lecito o meno tuffarsi nel Piave, ma se in futuro si potrà continuare a stendere un asciugamano, fare un picnic, portare il cane. Un discorso a parte lo merita il parco fluviale di Lambioi, da pochi giorni reso nuovamente fruibile, che pare resterà una eccezione rispetto all'ordinanza, forse perché i muraglioni, oramai sommersi dalla vegetazione, sono impraticabili. Libero accesso anche dopo, anche quando ci sarà la concessione che verrà data, ma spero che facciano, non so, i campi di pallavolo, che facciano i campi di beach volley, che facciano delle strutture anche adeguate per rendere quel parco meraviglioso fruibile. Palazzo Rosso ha pronto in bozza il testo del bando per la concessione in gestione dell'area che potrebbe essere assegnata la prossima primavera. Ma intanto la discussione resta aperta, perché Piave e Ardo per i bellunesi sono spazi naturali di vita quotidiana, ed è su questo equilibrio, sicurezza da una parte, libertà di frequentare il territorio dall'altra, che ora si concentra la protesta. A Treviso ora, dove Ater mette in vendita 13 alloggi in 5 comuni del territorio a prezzi ridotti per andare incontro a famiglie e giovani coppie. 13 appartamenti, prezzi a partire da 33.000 euro e nessun requisito particolare per partecipare. Ater Treviso mette così all'asta un pacchetto di alloggi distribuiti tra Conegliano, Orsago, Ponte di Piave, Treviso e Vittorio Veneto. Gli immobili hanno metrature comprese tra i 47 e i 115 metri quadrati e prezzi che arrivano fino a 87.000 euro. L'asta è aperta a persone fisiche e giuridiche e non è previsto nemmeno l'obbligo di destinare l'abitazione a prima casa. È una grande occasione, un'occasione per quelle persone che ricercano il sogno della loro vita, che è l'abitazione, la loro abitazione. Ater Treviso mette all'asta 13 alloggi in 5 comuni diversi, degli alloggi che hanno dei prezzi sicuramente abbordabili, perché partiamo da un minimo di 33.000 euro ad un massimo di poco meno di 90.000 euro. Sono alloggi che necessitano di qualche piccolo intervento, sono vuoti e quindi possono essere una grande opportunità per quelle giovani coppie che ricercano una nuova abitazione. Le offerte dovranno essere presentate entro il 2 ottobre 2026, giorno in cui è prevista anche l'apertura delle buste. Gli interessati potranno inoltre visitare gli appartamenti seguendo il calendario indicato nel bando pubblico da Ater Treviso. I proventi delle vendite, come da normativa, Ater li impegnerà per riattare degli alloggi, quindi questo sarà un altro nostro grande impegno. Alloggi che noi mettiamo in vendita su immobili dove abbiamo già parzialmente suddiviso la proprietà, cioè non abbiamo il dominio completo dell'immobile, e questo è un obiettivo che ci siamo dati e continuiamo a perseguire. Ed ora un viaggio della memoria, quello iniziato questa mattina da Conegliano, che porterà un gruppo di ciclisti appunto in bici fino a Milovice in Repubblica Ceca, per non dimenticare i soldati caduti nella Prima Guerra Mondiale. Vediamo con Lucio Zanato. Sì, siamo in piazza Cima a Conegliano per un evento davvero particolare. Parte questa mattina una staffetta che veramente viaggerà nella storia e nella memoria. Cominciamo con il responsabile Andrea Michelet. Ci vuole raccontare questa, avventura? Sì, questa è l'ultima avventura nata quest'anno, ne abbiamo fatte diverse sempre per commemorare e ringraziare i nostri defunti, la gente che ci ha dato la possibilità di avere questa libertà oggi. Andiamo su a Milovice perché primo... Milovice dove si trova? Milovice in Repubblica Ceca. Primo perché è gemellata con il comune di Conegliano. Secondo perché gli alpini, grazie al signor Chies Lino, sono andati su a ristrutturare questo cimitero italiano dove ci sono 5.300 morti italiani, e noi vogliamo ripercorrere per modo di dire, andiamo a ringraziare, a commemorare questa mancanza di persone. Grazie. Allora andiamo da Lino Chies. Lino Chies, come ha saputo di questa storia? Ho saputo andando a trovare un mio amico che era console di Praga. Eravamo compagni di scuola e a un certo punto mi dice: vieni che ti faccio vedere una cosa. E mi ha portato a Milovice, al che l'ho guardato e ho detto: ma Pino, non ti vergogni? Perché cosa c'era a Milovice? Tutto del peggio che puoi immaginare. C'era anche un mezzo carro armato russo dentro di questo cimitero. Le croci erano tutte di legno buttate giù, marce, un disordine spaventoso, l'erba alta, rovi, non c'era strada di accesso.
E lei si è impegnato con Io e lui, sì, più lui che io, perché lui era sul posto. E quindi lì avete rimesso a posto questo cimitero dimenticato? Abbiamo come Re di Puglia. Abbiamo messo tutte le croci di marmo bianco che abbiamo fatto fare qua a Treviso. Siamo andati a questo dappertutto per i soldi. Abbiamo fatto le pulizie e insomma vedrete come. Ecco, e tutto questo per non dimenticare questi 5.300 caduti della Prima Guerra Mondiale, mi pare. Sì, e non sono pochi. Non sono pochi, ma soprattutto sono dimenticati. Sindaco Chiesi, invece voi siete gemellati con questa città, perché questo gemellaggio? Il gemellaggio nasce proprio da questa bella storia che ci è appena stata raccontata, una storia di sofferenza, una storia di tante persone che purtroppo non sono tornate, persone che hanno sofferto tantissimo e che erano state dimenticate. Gli alpini le hanno recuperate e devo dire che oggi per noi veder partire Michelete e gli alei azzurri da Piazza Cima per ricordare ancora una volta questa triste storia è un motivo di grande orgoglio, per cui li ringraziamo davvero, perché con loro va tutta Conegliano, va tutto il nostro territorio, vanno tutte quelle persone che non vogliono dimenticare. Grazie Sindaco. Per ultimo il Presidente degli Alpini qui di Conegliano, la sezione di Conegliano. Presidente, gli alpini ci sono sempre e soprattutto quando si tratta di non dimenticare. Sì, certamente. Quando mesi fa il signor Sindaco mi aveva fatto questa iniziativa di questi ciclisti, sono stato veramente contento, entusiasmo di collaborare, di partecipare. Oggi siamo qui, loro sono pronti a partire e soprattutto perché vanno in un luogo, loro non sono nuovi a queste avventure, vanno su un luogo di memoria, di ricordo, come è stato detto, che è stato ripristinato dopo tanti anni che era stato abbandonato. Lì ci sono migliaia e migliaia dei nostri soldati che erano dimenticati e oggi sono ricordati e quando arrivano loro sono ricordati ancora meglio perché l'Italia è con loro. Un po' come facciamo noi col Bosco delle Penemozze. Esatto, un ricordo come facciamo noi, che fra una settimana, il 30 di agosto, ci sarà la cerimonia solenne sul Bosco del Penemozze. Questo luogo bellissimo di ricordo e di memoria che va ricordato e sempre non andrà mai dimenticato. Grazie, da Conegliano è tutto, linea allo studio. Grazie a Lucio Zanato ed è tutto per questa prima edizione dei nostri telegiornali. Grazie per essere stati con noi. Come sempre dopo la sigla l'appuntamento è con le previsioni del tempo con il nostro meteo. Grazie, arrivederci.